Oh, dai, oh! Allora, iniziamo a scaldarci, teniamo la corda tesa, passo puntato, salgo di lato, salgo di lato. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto e ancora. Otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno. Passo, apre, chiudo e da qui giro, giro. Tenendo sempre la corda tesa, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto e ancora. Otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno. Da qui, spingo, corda tesa sempre. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, che bruciore. Otto, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre. Due, due, e uno. Ok. Iniziamo a saltare. Come? Prendendo la misura e saltelliamo. E pian pianino. Resto, sempre la corda qui, facciamo uno squat e spingo in avanti. Squat, qui. Squat, squat, squat. Squat, squat, squat e qui. Fingo, rest. Si scalda velocemente con la corda. Perché la corda deve essere un po' corta. Se è corta, gira più velocemente. Resto. Riprendiamo la nostra corda. La portiamo davanti a noi e squat, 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 squat. E talloni a terra, talloni a terra. 2, 1, rest. 2, 1, rest. E ancora. Si salta. 3, 2, 1, work. E salto uno, salto l'altro. 3, 2, 1, rest. Come facciamo le knee in questo modo qui? Un salto, un passaggio di corda. Qui, su, 1, su, 2, qui, 3, 4, 5, 6, 7, rest. E ancora. Andiamo. Fallo. Santello. Per gommitolata. Prima di usarla devi sgomitolare perché sennò lei gira. 3, 2, 1, work. Va, allungo qui, allungo qui. E su, qui, le, su. Su. 3, 2, 1, complete. Come va? La corda deve essere tesa, eh? Poi si tende, però l'importante è che non sia torcigliata, perché se è torcigliata chiaramente non si tende. D'accordo. La prendiamo in alto qui, letto laterale, salgo, solo da una parte. 2, 3, mannaggia. L'altra parte. 4, 3, 2, 1, ci metto in fretta. E 1. Questa signorina ci mette in fretta. Andiamo, saltelliamo ancora. Come volete. Se volete piedi uniti. Ricordatevi, un salto, un passaggio. 3, 2, 1, rest. Passo e chiudo. Continuiamo a saltare la corda. Ancora con i piedi uniti. Vado. 3, 2, 1, rest. 3, 2, 1, rest. Ciao! Guarda, su là ci sono le corde. 3, 2, 1, rest. Allora, adesso facciamo un passo in avanti, una torsione e su. Lunge, torsione, su. Lunge, torsione, qui. Lunge, torsione, qui. Lunge, torsione, ancora 2. E qui, torsione, qui. Qui, cambia parte. 2, 1, rest. E torsione. Stai capace di saltare la corda? Bene. Qui. E. 3, 2, 1, rest. Stai capace di saltare sul trampolino. Oggi facciamo corda. Qui. Rest. 3, 2, 1, rest. A piedi uniti. 3, 2, 1, rest. Stai capace di saltare sul trampolino. 3, 2, 1, rest. Rest. 3, 2, 1, rest. Come va? 3, 2, 1, rest. 3, 2, 1, rest. Torno. Torno. Twist. Torno. E. Twist. Torno. Qui. Scendo. Twist. 3, 2, 1, rest. Ancora 2. E. 3, 2, 1, rest. Allungo. Twist. Twist. Allungo. Twist. Allungo. Twist. E. 3, 2, 1, rest. Completed. Tableta timer. Complete. Armati di corda. lato. Lascia un mobiletto. Tutto. Usiamo tutto. Lato. 2, 1, rest. Get ready. Get ready. 3, 2, 1, rest. Continuiamo a saltellare. Anche alternando ancora i piedi. Però 50 secondi. Come vuoi. 3, 2, 1, rest. Continuo. 3, 2, 1, rest. 3, 2, 1, rest. 3, 2, 1, rest. 3, 2, 1, rest. Così facciamo 50 secondi di saltelli. Sì. Più è corta, più è facile. 3, 2, 1, rest. Rest. Continuiamo. Facciamo un matrix lunge. Quindi scendo, salgo. Scendo, salgo. Scendo, salgo. Scendo, su. Scendo, su. Scendo. 3, 2, 1, rest. Mi ribalto. Non importa. Tanto siamo già in basso. Se si cade, cadiamo poco. Cambio parte. Vado. Scendo. Su. Scendo. Qui. Scendo. Su. Scendo. Qui. Scendo. 3, 2, 1. Scendo. Rest. Come va? Benissimo. 3, 2, 1. Vado. 50 secondi. Quindi non mi fermo. Arresto della signorina. Poi se si inciampa, ci si ferma prima. 3, 2, 1. Rest. 3, 2, 1. Work. Hai detto rest? Sì? Ci avevo preso gusto. Mannaggia. Matrix lunge. Non era rest. Era start. No, ci sentite qui. Rest. Era adesso il rest. Mi avete fregato. E adesso per posizione. Vado. Dopo facciamo tutto corda. Sì, aveva parlato, ma non aveva detto rest. Aveva detto work. Su. Qui. 3, 2, 1. Rest. Ancora uno. E pronti per cambiare. 3, 2, 1. Vado. Scendo. Salgo. Giù. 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 Qui. Scendo. Su. Scendo. Qui. 3, 2, 1. Completa. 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 Completa.